Carissimi fratelli e sorelle, vorrei augurarvi un buon anno nuovo con una bellissima frase di Sant'Agostino che recita così. La speranza a due bellissimi figli, lo sdegno e il coraggio. Lo sdegno per la realtà delle cose e il coraggio per cambiarle. Vi auguro tanta pace, amore e serenità per il nuovo anno, a voi, alle vostre famiglie. Un abbraccio da vostra sorella in Cristo Gisella e mio sposo Gianni. Grazie a tutti.